brulla la terra mia accanto alla piantagione del vicino anche se dicono piangono sull'altra sponda alla deriva sciagurati trasciagurati a capochino o tu messaggero dei di nuvolosi ranocchio la pioggia quando arriva su questa distesa che distesa non è nella stanza mia buia dove un po di gioia non c'è ove le pareti di canna paion costole che stanno per scoppiare dalla siccità come cuori di innamorati in nostalgia di innamorati o tu messaggero dei di nuvolosi ranocchio la pioggia quando arriva